Cordoglio immenso per la morte di Franco Battiato. Il cantautore è morto questa mattina nella sua residenza di Milo, nella sua amata Sicilia. A confermare la scomparsa è stata la famiglia, che ha confermato che i funerali si svolgeranno in forma privata. Il primo a dare notizie è stato Franco Spadaro, direttore della Civiltà Cattolica, citando inevitabilmente i versi di La Cura. Battiato non ce l'ha fatta a guarire dalla malattia, ci ha lasciato un maestro, uno dei più grandi della canzone d'autore italiana. Lascia un'eredità perenne, il commento del ministro della Cultura Franceschini. Il presidente della Repubblica Mattarella si è detto profondamente addolorato dalla scomparsa di Franco Battiato, artista colto e raffinato che con il suo inconfondibile stile musicale, frutto di intenso studio e febbrile sperimentazione, ha affascinato un vasto pubblico. Battiato, malato da tempo, si era ritirato dalla scena pubblica. I problemi di salute, una caduta dal palco poco prima dei 70 anni, nel 2015, hanno reso difficile quest'ultimo periodo della sua vita. Le sue prime esperienze musicali a Milano, oltre 50 anni fa, fu il suo grande amico Giorgio Gaber a fargli ottenere il primo contratto nel 1967. Insieme a Caterina Caselli lo ospitò nella sua prima apparizione televisiva. Negli anni 70 sono stati quelli delle sperimentazioni, album come Fetus e Pollution hanno fatto scoprire all'Italia la versatilità della musica elettronica e le contaminazioni con i grandi autori di musica contemporanea. Lunghissima la lista delle sue collaborazioni, da Claudio Baglioni a Enzo Avitabile, passando per Pino Daniele, per arrivare a Blu Vertigo, Tiziano Ferro, ma anche Celentano, Subsonica, Marta sui tubi, senza contare il decisivo ruolo svolto nelle carriere di Alice e Giuni Russo. Tantissimi gli artisti che via social lo ricordano con affetto e stima.